Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi voglio mostrarvi come realizzare un paesaggio infimo su una base cameo. Prima di tutto realizzo una Skinner Blend utilizzando il blu, l'arancione, il viola e l'azzurro. Nel caso non sapete realizzarla vi lascio qui il link del tutorial. Poi prendo la misura del cameo e una volta ritagliata la pasta la facciamo aderire bene alla nostra base e rimuoviamo l'eccesso. Prendiamo una strisciolina di film arancione e iniziamo a lavorarla con lo stuzzicadente. Per realizzare il sole utilizziamo il giallo e il bianco. Come potete vedere bisogna sempre sfumare il fimo lateralmente facendo una leggera pressione. Ripetiamo la stessa cosa anche per le nuvole questa volta sfumando in tutte le direzioni fino a ottenere una forma che più ci piace. Potete utilizzare i colori che preferite, su questo non c'è problema, va a gusti la cosa. Ora facciamo delle striscioline di arancione per fare il riflesso del sole sull'acqua. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. Pertanto. A presto. Se vi accorgete di voler cambiare qualche dettaglio potete farlo anche successivamente non è un problema. ma per dare più movimento all'acqua aggiungiamo del blu per realizzare delle onde sfumiamo sempre lateralmente con lo stuzzicadente e per finire utilizziamo del bianco per creare dei punti luce fatemi sapere se il video vi è piaciuto o se vi è stato utile e ricordatevi di lasciare un bel mi piace e di iscrivervi al canale ciao! Ciao!